Allora, sto cercando di comunicare, come potete immaginare, con la cabina di suoni, che come in ogni teatro che si ripete è completamente isolata dalla sala e quindi si comunica con un vomito. O con i segni, che sono gesti, insomma, è un linguaggio universale. Allora, ho molto piacere di presentare una bravissima artista che conoscerete immediatamente, che si chiama Megan Lucas, che viene dal Brasile e che fa un genere che sicuramente vi incanterà. Poi la chitarrista, mi dice il tuo nome? Com'è? Vieni, vieni che ti presentiamo. E intanto vi chiedo un grande applauso. Non volevo sbagliare, Chiara F, avevo paura di sbagliare. Allora, a Chiara e a Megan, buona continuazione. Louca eu seria se nunca tivesse sofrido, se nunca sentisse paixão, se não tocasse o ódio, a inveja, o asco. Louca eu seria se não tivesse sangue,
se não tivesse sombra, se o medo não me abraçasse. Seria eu insana se não contasse meus demônios, se lhes desconhecesse. Não é o surto que me assusta. Não. O que me assusta são os olhos pávidos de quem arde em silêncio, de quem engole cada molécula da própria escuridão, de quem não abraça o diabo e afirma ser Deus. O que me assusta é a tua incapacidade, a cegueira das famílias, dos transeuntes e das companhias, em assumir a própria sujeira e fazer merdeira do ruim, chamando-me anormal. Não me escondas não, mortal. Não podes varrer-me como poeira, como se eu fosse a loucura. Eu, justo eu, livre, no sofrer e no prazer, como se eu fosse o estorvo seu. Eu sou o espelho, o feixe de luz que ilumina seu trauma. Sou nós, sou laço, sou a corda. Acorda! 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 Acorda, que tudo conecta. Eu, você, as emoções, a síntese. Sou o manifesto. Sou o que não queres ver. Tudo que ali está, de trás das cortinas do seu ser normal. Dejetos, presentes em cada molécula de breu, engolida com café, que ninguém quer vomitar. Eu sou a sujeira que é tua. A vela acesa no porão. Por isso, eu te digo então, louca eu seria se fingisse ser só luz, sabendo-me escuridão. Nela minha vida, e eu não atravesso o ticle, ticlone atravessa o mé. Contigo aprendí a no tener.
yo la dueña de mi sufrir. ¿Por qué desear no es querer? ¿Por qué mi valor no se medir? ¿Por qué tu olor es mi opio, desquicio, locura y más nada? Un miedo al total abandono y sigo abandonada. Amor, cuando es de verdad, ya no pide la fuerza, surgirá. Si tornare nelle braccia della solitudine, dopo tante notti, nelle tue, fu un rituale strano, è la rarità di una testa piena e una stanza vuota, è così, raro e impreciso come un incontro con se stessi. È la rarità di incontrarmi un'altra volta con me, senza specchi, senza ornamenti, senza l'altro. È così, bravo, come il piacere di cantare per nessuno, in un enorme salotto, nel salone del mio profumo. Io mi conosco bene sola, conosco questa solitudine che a volte mi accarezza, a volte ferisce. Ma nel giorno in cui tu parti, lei arriva, non piango, non rido. Sono questa sala, vuota, piena di suono, piena della mia voce urlante, cercando il tuo amore per me, il mio amore per te, provando così ad amarmi. Sono un animale che odora, che lecca, che grida,
che urla, un animale che morde, a volte si nasconde. Sono un animale che ama da dentro, che ama di fuori. Un animale che ride, un animale che piange. Ma oggi sento la tua mancanza. Non piango, non rido, non protesto. Numa estrada onde os pés passeiam, distraídos sem intenção. Nessa estrada uma lua cheia ilumina o meu coração. Do escuro eu não tenho medo, nem no breu eu sinto aflição. No caminho onde nada é certo, minha casa é a solidão. Bem em cima do meu telhado, o telhado do meu pensar, tem um manto feito de astros, universos a me esperar. O meu lar é feito de areia e de vento as paredes são. Sem janelas eu vejo as flores, minha casa é a solidão. Minha casa é a solidão. Bienvenida, Soledad. Otra vez de vuelta a casa. Encuentras mi dirección. No hay cosa que yo haga, no hay forma de decirte. Para ti no hay rincón. Porque tú, con mucha astucia, te alojas a donde sea. Para que mis ojos vean que en tu bolso hay ropa sucia. Lo que antes me vestía
Hoy me obligas a lavar. Bienvenida, soledad. Llegas con nuevas noticias, encuentras mi paradero y cuentas sobre el sendero que tengo que caminar. Me abrazas fuerte, me agarras. Yo no te echo de menos. Si lloro cuando te veo, me alegro cuando te vas. Porque tú me adoras tanto, me tienes que caer bien. Ya sé que elegir no puedo, pues llegas sin avisar. Y si acaso no te acepto, te demoras a marchar. Soledad, toma mi cama. Conmigo aquí dormirás. Bienvenida, Soledad. Desde que nací me abrumas. Caminas conmigo en brazo. Y mientras no tengas espacio a mi lado, seguirás. Te propongo esa visita, que puede ser duradera. Y cuando llegue la luna, serás tú mi compañera. Te contaré de mi vida y no habrá más secretos. Al final de nuestra cita, te llevarás ropa limpia y te dejo mis amuletos. Sin miedo que te los pierdas. Serán tuyos mis recuerdos. Bienvenida, Soledad. Después de vivir contigo y gozar de tu presencia, ya no temo mis conflictos y te tengo paciencia. Te dejo vivir conmigo. Pero como gran amiga. Es que me gustan mucho los chicos y tengo marcada la cita. Desde que estamos unidas, el amor me viene a ver. Feliz le abro los brazos. Bienvenido eres, amor. Quédate aquí conmigo si te gusta este lugar. Y si acaso tú te marchas, yo alegre me despido. Me gusta la soledad. Mai dimentico che sono brasiliana. Questo dettaglio non si può dimenticare. Sono anche di tanti posti. Non sono però una macchina di carnevale. Sì, sono un'anima tropicale. Tropicale come il pandeiro. E canto. La bellezza d'essere viva. L'allegria di avere un cuore che ama infinito. L'euforia di essere amica della solitudine. Sono figlia adottiva del Mediterraneo. E sono le montagne di Minas, da dove sono stata partorita. Gotas com as gotas do meu rosto.
minúscula infinita. Cada gota do meu pranto, como as águas do imenso mar, do imenso mar. Regina dal blu, dal silenzio emerge, canta al suono delle onde che accarezzano il mio implorare, e il mio sguardo senza sole cerca questa calma tua, il mio essere che io non so, la tua forza esaltare, voglia di scomparire nell'oscurità di questo blu, sentire là nel profondo il silenzio mortale della morte che libera e solo vita contiene, e consegnare al tuo mare il mio non sapere amare, tornare dunque alla terra con la forza che possiedi, lasciare nei tuoi corali tutta la paura, così come un velino solo che scompare nella marea, io voglio penetrare il tuo profondo senza fine, sentire il tuo sibilo mia anima attraversare, oh regina del blu, nel tuo mistero io sono e curo il mio dolore sentendoti tacere. Faccio l'ultimo brindisi al nero, specialmente al nero del mare.
anhelo de vida, anhelo de morte. Al mare, al nero del mare. È per seguire la marea. I miei giorni sembrano uguali. I miei figli sembrano crescere. Il mio viso sembra cambiare. Cambiare. Fino a scomparire. La luna appare nel mare. Ed io, nella mia barca in vigilia, nella mia caccia passiva, aspetto, più che paziente, contemplando con delizia la luce dolce della luna, lì, sdraiata nel mantello nero, senza fine. Ed ecco che dal mantello scuro emerge un'anima viva, e la luna, così scintillante, schiarisce la mia vista. Il mio corpo di spavento grida, il cuore in gola salta nel vedere tanta agonia persa nella immensità. È un forte magnetismo che nel vento girovaga unisce l'intera forza e mi fa avvicinare gli occhi che ai miei supplicano. Sono bianchi come la luna, il viso disperato, nero, nero come il mare. Le mie braccia forti spingono quelle braccia quasi senza vita. Mio fratello, dal colore scuro, tutto inondato di morte, mi guarda. Ed è così profondo trasporta il mio sguardo, un pianto complice. Suoi occhi si spengono, esausti tutte le fibre, respirano silenziose. Un essere appena rinato in quel sonno post-parto, un sospiro di speranza, di un'incerta nuova vita che rimuovo dal ventre del mare. Todos me dicen el negro llorona, negro pero cariñosos. Todos me dicen el negro llorona, negro, pero cariñosos. Yo soy como el chile verde llorona, picante, pero sabroso. Yo soy como el chile verde llorona, Chiara Effetta Sardegna.
Pensate che bell'incontro. Incontro altro che mediterraneo, bellissimo incontro. Intanto io chiederei a Galiti di Missitre di cominciare a... Ci racconti qualcosa di te, innanzitutto per chi volesse approfondire il lavoro di Nega, ci sono dei libri, anche dei dischi che potete acquistare. Ci racconti di te, come nasce innanzitutto la GIF, di cosa nasce e perché, se c'è un perché. Nasce della mia voglia di esprimere emozioni. No, io sono musicista, non accademica, sono scrittrice, in parte accademica, però poetessa non accademica, sono giornalista. E la poesia che scrivo non ha una formula, no? Non ha una scuola, è tutto quello che parte del mio cuore. Quindi ho fatto le poesie da 4 anni che scrivo un ritmo di scritta poetica e da 4 anni che faccio alcune canzoni che sono in questo disco. Quindi Naif è un progetto che unisce i 4 anni di composizione e di scritta poetica spontanea. Tu parli portoghese, che è la lingua madre. Poi c'è la lingua matrigna, che è lo spagnolo, sì. E l'italiano arriva per Chiara F. No, l'italiano arriva da Sicilia. Ah sì? Sì. Come mai passare dalla Sicilia? L'amore. E l'amore è sempre un motivo importante. Sì, l'amore è un buon professore. Noi siamo vicini di casa, siamo nati vicini di casa. Brasile e Uruguay sono veramente a un tiro di schioppo. Sai che stasera noi festeggiamo un paese come l'Uruguay perché si conosce poco e perché consideriamo che sia un paese che raccoglie tutte le... cioè stasera la chiusura del festival, perché racchiude tutti i popoli del mondo. Noi siamo figli di migranti, ciascuno di noi nati da quelle in quelle latitudini, veniamo da altri mondi, da altre terre e ci siamo in qualche modo incrociati lì. Quindi io spero che resterai, sì, a sentire dei fantastici musicisti uruguayani che poi ti presenterò. Ok, quindi non ho bisogno di presentarli, ma ti presenterò il nostro console generale dell'Uruguay che è qui presente e parleremo della comparsita, che è il tango più famoso al mondo, che sarà suonato dal vivo qui. E quindi tra un po' ci rivediamo.